Ecco come dare un tocco estivo ai tuoi gioielli handmade. Stelle marine, colorate, con glitter o con simpatici smile. Insomma, il tocco glamour di cui non possiamo fare a meno. Per ricordare invece un periodo particolarmente difficile che avete superato, la balena e la sua coda sono il simbolo perfetto per portare sempre con sé la propria rinascita. Ogni viaggio è una storia da raccontare e si sa, le conchiglie di viaggi da una spiaggia all'altra ne fanno davvero tanti. Pensando all'estate, il mare è la prima cosa che ci viene in mente e il mare è davvero ricco di tantissimi significati e anche di portafortuna. Il cavalluccio marino o il cornetto di corallo sono quelli più famosi. I fili perfetti per completare questi bijoux handmade? Illumina! Disponibile in tre diversi spessori, 6, 9 o 12. Scorrevole e morbidissimo da indossare. Il tessil copper invece è perfetto se volete, un effetto filigranato vero e proprio. Libera la tua creatività e porta con te l'estate!